Salmo 76, versetto 1. Dio è ben conosciuto in Giuda, il suo nome è grande in Israele. Amen. Ma questo potrebbe essere un problema, perché troppe volte diciamo di conoscere una persona, di sapere il suo volere, di sapere come parla, il suo carattere, mentre in realtà parliamo per una conoscenza superficiale e rischiamo di diventare dei religiosi, dei teologi. Ma il rapporto che deve esserci tra un figlio di Dio e il suo Dio va ben oltre la conoscenza, perché anche le nazioni intorno ad Israele conoscevano il nome di Dio prima che venga presa la città di Gerico. Qualcuno di loro dice: noi abbiamo sentito parlare del vostro Dio, lo conosciamo, abbiamo visto le sue opere, sono giunte fino a noi, come vi ha liberato dall'Egitto, come ha aperto il Mare Rosso e come ha fermato il Giordano. È una conoscenza di Dio, ma non identifica la natura e l'appartenenza. Facciamo in modo che la nostra conoscenza di Dio provenga dall'amore che Lui mette dentro al nostro cuore, dalla comunione viva che noi viviamo ogni giorno insieme a Lui. Non cadiamo mai con leggerezza nella conoscenza di un Dio che non realizziamo pienamente ogni giorno e non gustiamo l'opera sua, l'opera della croce, l'opera del suo amore dentro ai nostri cuori. Che il Signore, oltre alla conoscenza, ci dia un amore infinito per Lui dentro al nostro cuore. Il Signore ci benedica.